ma prima o poi tutti pagheranno. Ma non sentite l'aria stantia delle vostre case mattatoie? Non c'è rifugio qui. Si va dentro e fiso, un sogno immolato all'altare dei vostri amplessi serrati, e le pareti diventano sempre più scivolose. Come reggete lo sguardo dei vostri bambini, che vi chiedono un abbraccio mentre voi li stringete tra le vostre cosce? Una bestia che manca di ragione, non si sarebbe mai spinta così verso la distruzione della propria specie. Non si fugge dalle proprie azioni, diventano ombre che vi condannano per l'innocenza vostra tradita, per la magia del mondo negata per sempre, per le favole in cui non si potrà più credere. Le catene sono strette sugli loro corpi acerbi, diventano sorrisi acidi che corrodono come ruggine, e i vostri raggi sempre più spessi. Che cosa resta di umano ai confini del vostro silenzio? Meglio non sapere o fingere di non sapere, come se la funzione avesse il potere di annullare il dolore. O forse è meglio aspettare che le loro piccole urla si plachino per assenza di respiro? Ma anche di spalle la verità non è molto brutale. Solo il dolore dura, e per ogni raggio di luce posato sul mondo e sulla felicità c'è sempre un lato oscuro che fa comodo non vedere. Indifferenza, solo indifferenza, meglio non sapere. L'amore, quel dono senza tempo, nucleo della vita. L'amore, l'equilibrio dell'infinito, l'infinito ancor di più. Amore che l'uomo ha saputo e dovuto trasformare nella storia, in una sentenza di morte, per soddisfare le proprie perversioni. Molti bambini non proveranno mai quel calore, avranno solo paura nei ricordi, e nessuno li chiamerà a rientrare in quella casa piena d'amore. Rimarranno in quell'oscurità, ed il sole tramonta, e con loro esso. Immaginate cosa proveranno le vostre vittime quando capiranno lo sceno gioco che hanno giocato, fidandosi di voi. Voi che li avete abbruttiti, scarnificati, ingoiati e vomitati ogni volta. E dopo il sonno che li accarezza, come una necessità, un sollievo, come una minaccia. Allora forse sarete soddisfatti. Anche loro avranno un vuoto a divorarli, oltre la delusione, oltre la speranza. Forse al di là della vita stessa, che cosa c'è oltre il dolore? La crudeltà, forse? Fermatevi.